Anche Venezia riconosce lo stato di crisi idrica, una piaga che ormai da mesi sta affliggendo il bellunese, ma che solo dopo aver scollinato in pianura è stata riconosciuta e messa nero su bianco dalla regione. Sarà esteso a tutto il Veneto il divieto di lavare le auto e di innaffiare orti e giardini, verranno chiusi i rubinetti delle fontane pubbliche e dovranno essere evitati gli interventi sugli acquedotti se questi comportano spreco d'acqua. Inoltre saranno ridotti del 40% i prelievi dell'acqua destinati all'agricoltura e alla produzione di energia. Razionalizziamo quella che è la risorsa acqua in questo momento, già in criticità per quanto riguarda le precipitazioni, soprattutto la mancanza di neve in montagna. Questo in previsione di un'estate che per noi sicuramente potrebbe essere critica, quindi già da adesso iniziare quello che è un risparmio. L'acqua è un bene di tutti e in questo momento dove appunto c'è il rischio anche di una forte criticità e una mancanza, di risparmiare quello che si può fare. Il provvedimento resterà in vigore fino al 30 aprile, poi si studieranno eventuali nuove mosse anche in base all'andamento meteorologico. Un'ordinanza che però non soddisfa il bellunese da troppo tempo in carestia d'acqua. Un provvedimento inadeguato e insufficiente, tuona dalle sponde del sempre più vuoto lago del centro Cadore Luca De Carlo. Ci lasciano un po' d'acqua adesso per portarcela via tutta in estate, denuncia il sindaco di Calanzo, che con alcuni colleghi sta già lavorando a un ordine del giorno da approvare nei consigli comunali e da presentare ai consiglieri regionali bellunesi. La regione deve stabilire un livello minimo di invaso dei laghi, solo così possiamo avere equità idrica in Veneto. Ma sono anche alte le richieste dei bellunesi, da una tariffa più alta per i prelievi dei consorzi irrigui, se vogliamo mantenere le stesse entrate con minori prelievi devono pagare di più, spiega De Carlo, a una regolamentazione efficace e senza sprechi per l'irrigazione in pianura. Di pioggia ancora nemmeno l'ombra, ma la tempesta sta per arrivare.